La smia al mar lontan, squassata al maestral, in fonda velociare in secchia al gran al balla, dal marcadel al pozz a costa bel giugare, le riva giugne per medre, col cad e la calina, e allora dai candema, infine a caghe fresca, tolema sulla msora e arnese e anche un martello da frina. Brancad, manè, covun, in tal campi è in estremne, poi in mezzo asporta il brozzo, si infilne i stavaion e pian pian, come si fussene pin, i venne po' cargher. Poi finalmente arriva al tempo della baddura, e gli arei si riempisne, e gente, e sfadighe, però insomma fa casa, almeno fin la dura. L'odore di nafta è povera, e il ritmo di cinghion, si fa capire che ora, che finisce la festa, e ferma quasi a botta a ligare al ball con i filoni. Con la roncina a staglia il esca e la liga, e i covuni si infilano entro la bocca del cavallo, calpicchia, sbatta, sbrisla, senza saltare la spiga. E sotto da un busin l'arriva a fare al gran, madonna come le belle, dorà, pulì, orgoglioso, saver che li attrappog, adventa, pasta o pa. Con un dito pover ingegna, vesti, bagnato e sudor, l'està una bella nada, si impissa tanti e sec, ma l'arriva al momento di smettere ancora il motore. La macchina le ferma, e accè, a me impara anche al tempo, un tempo lontan, e di calzoni curti, filo un gire, le accè, che accorta la macchina, ed entra, e sono contenti. La macchina si fa s paramagriano, la maffrima è siаемissi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.